Venezia diciamo il Danubio è blu, basta, fatto. Ma blu in tedesco significa anche quando un uomo ha bevuto troppo, è ubriaco, è blu. Noi vienesi diciamo sempre Giovanni Strauss era molto blu quando lui ha scritto il Walzer. Sempre diretta alla colonna avete ammiraglio Tegethoff. Tegethoff ha vinto a Lissa. E guarda, abbiamo molti problemi oggi con questa situazione della ferrovia, rifatto subito dopo la guerra in un modo molto senza ornamenti, senza... Adesso iniziamo a restaurare